E cosa devo fare per venire a bere in questo cesso? Scorreggia la lina nazionale francese a ritmo di rock? Nero, baby, nero, baby, dai! Tanti di uscire, nero, dai! Nero, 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 nero! Rouge! Fermi! Fermi! Qualcuno mi ha spostato la fisce! Signor, da benissimo di aver puntato il vallo un po' sul rosso! Signore, era sul rosso! La frego, non urli, abbassi la voce, siamo a Monte Carlo! Lo so, ho anche visto Carolina e Stefanini! Questa volta c'è il mio! Gira, pallina mia, gira, dai, gira! Molosco! Palla, mi passa, amore! Attento, Rouge! Attento, Rouge! Ti amo, ti amo! Sarei, sarei, si ricorda di me? Sono dei suori! No! 36, 36, 3 e 4! Lasci pace, che ci fa qui? Ero sul treno con lei, lei aveva un cane e io avevo una moglie, si ricorda? No, Fioria! Dove sono atterrato? C'è ancora! Fate un trapianto! Eh, eh, se c'è! Come sta a fare? Non mi parla, non mi parla, non mi parla, non mi parla! Si parla, non mi parla, non mi parla! Mi parla, non mi parla! Vediamo come vado! Vince sempre! Oh, sono miei! Oh, sentivo, alla mia serata! Vado forte, ragazzi, stasera non mi ferma adesso! Sì! Sì, hai un grosso giocatore! Lasciami in bacche! Sì o no? Chiara è che l'anorema giocatore? Una forza misteriosa più grossa di me mi ha preso e mi dice, ma... Sì, conosco per forza! Se la conosco! 29! Secco! 100.000 bigliettoni! Lo prego! Lo prego! Ho bisogno del suo aiuto! Addio! Aspetti! Punti anche per me, voglio giocare sui luoghi! Addio! Sono disperato! Va bene, mi fai pena, dammi i tuoi soldi! Sono al vento! Sparati! Lo farò! Ma mi presti i soldi per la prima puntata, la prego! Questa sera ho perso una fortuna, la lunetta sarò costretta nella mia azienda, nel sacco peggio di un massato, la supplica, mi aiuto! In ginocchio sopporto solo le docche, non ho senso! Va bene, ti aiuterò! Oddio, quanta di voglio bene, conosco! Stasera farò di te un uomo ricco nei suori fisi! Ma prima devo andare alla tua letta e mi scappa la pipì! E' vedere del tempo per se lo so! Capire! Porti subito una danza al signore! Oddio, che c'è? C'è mia moglie! La mia condognazza, conosco! Ah, Elena, tesoro! Che cosa stai facendo, Ovi? Sono venuto anche sennò a salutare i miei amici crupini! Sparati! Perché c'ero fanno una piccola giocatina, 7 e 27 subito! Ovi, non cammini! Non sei nemmeno passato dal pergo! Ma come? Sei sceso dal treno e sei venuto qui direttamente? No, no, Elena, tu non capisci, sto andando forte! Ti avevo detto 7! Guarda come ti sei ricordo, fai schifo, non la vai neanche mangiando! Sì che ho mangiato, sì che ho mangiato! Miracolo! Randocchia la giocata, randocchia la giocata, randocchia! Non so più cosa vedi, se lo demora lì! Ti aspetto e non ti fai nemmeno vedere! Baby, vieni da me! Mettiamolo sempre, mettiamolo a polizia! Alla fine mi dico no, non può essere andato il casino! Non me ne aveva promesso! Vieni! Sette! Rossa! Abbiamo vinto! Non ne posso più, anche non ne posso più! Vieni! Ecco la tazza, non si! Porta la mia più grande, come fai a viscerci che... Come posso combattere con questa malattia che ti distrutte? Cinquecento mila fai! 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 Il casino, noi sbagliamo! E ripetere, mettiamo! Sì! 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 Stanotte il casino salta!